Vi vado ad aprire un pacchetto da 15.000 crediti. David Luiz, buono, buono. Vediamo quanto vale. 19.000, ottimo. Guadagno e guadagno. Olè, David Luiz. Poi vediamo gli altri. Shediu. Diava. Joaquin. Vale tanto. Attaccante, vediamo quanto vale. Ci sono fortunato, ho trovato Buffon, David Luiz, Dante. Luiz Gustavo anche, buono. Vabbè, 2000, però è sempre buono. Molto buono questo. Vale qualcosa. Silvio Berlusconi. Diava, ci faccio molti crediti perché c'è tanta roba in sto pacchetto. Salti di Bibis. Balone. Ciao a tutti ragazzi.